5, 4, 3, 2, 1, vai! 20 sinistra, 6 doppia fine, staccarei il ricorda! Subito fine stradina destra, 2, attenzione, corda! In sinistra 2 lunga, l'albero apre, tieni, 50! Attenzione fine poggio destra, 3 minuti, tieni, corda! Subito ritarda in versione sinistra, ritarda in versione sinistra! Attenzione destra, 3, fine poggio, aspetta sinistra 3 corda, anticipa destra, 3 più lunga corda, scusa! Subito dosso, dritto, subito sinistra, 2 più corda! Subito destra, piena, subito olivo, anticipa destra, 4, 2, tempi apre, 100 sinistri! Array stacca, tornante destro, 100! Al giallo, anticipa sinistra, 5 lunga corda! In destra, meno lunga, tieni! Destra, meno lunga, tieni! Sinistra 5 lunga, corda! Destra, meno lunga, tieni! Subito tornante sinistro! Per sinistra, 6! Subito destra, 3 lunga, chiude 2, allargati! Al palo, chiude 2, al palo! In sinistra piena, per ulivo, sinistra piena corda! In destra, 6, suddosso vai sinistro! Per finerei, il destra, 5, doppia, tieni! Stradina, anticipa sinistra, 4 più corda, 50! 4 più corda, 50! Finerei, l'anticipa destra, 3 più lunga, tieni, corda! E sinistra, 3, no! E destra, piena, no! E sinistra, 5, secca! Subito destra, 3 più, apre, corda! Finerei, l'anticipa! In anticipa destra, 4 più, tieni! Subito sinistra, 3, apre, vai, 50! 3, apre, vai, 50! Arrovescio, sinistra, 4 più lunga! Subito tondo rail! Destra, 3, meno, apre al bianco! Sfiora sinistra piena, no! E destra piena! Sfiora sinistra piena, no! Destra piena, per sinistra, 5, secca! E attenzione, anticipa destra, 3, corda! Suttosso sinistra, 5, sfiora! E destra piena, occhi alla slow! Bravo! Entra! Vai, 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 bianco, meno! Meno, vai, bene così, bene, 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 meno, rallenta! Una frenatina, una frenatina! Meno, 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 meno! Vai! Sinistra 4, più in lunga corda! Rami sinistra 3, per dopo rail! Destra 3, lunga, lascia il rosso! In destra 6, lunga, doppia, vai! 50! Sinistra 5, secca! E destra piena! E attenzione, sinistra 2, per sinistra 5, secca! E anticipa destra, 4, corda! Sinistra 5, secca! Anticipa destra, 4, corda! E attenzione, fine strada! Destra 3, chiude molto, aggancia sì! Destra 3, chiude molto, aggancia sì! In sinistra 2, apre 5, no! E destra 4, lunga, doppia! Destra 4, lunga, doppia! Arrosso, sinistra 3, per destra 2, più, lascia apre corda! 50! Ritarda destra 3, chiude! 50! Fine rete, destra 6, lunga! In attenzione! Sinistra meno! Sinistra meno! Subito tornante destro! Sinistra meno, tornante destro! E tornante sinistro! 50 sinistri! Sinistra piena, 50! Sinistra 6, diamo si va forte! Sinistra 6, sfiora, tieni molto! Subito dopo inizio, Ray! Il destra 3, chiude, tieni! Array, sinistra 2, gira, no! In sinistra 5, secca! Destra 3, lunga, apre! Array, rotto! 100 destri! Attenzione! Sinistra 3, più! E al bianco, destra 3, lunga, ramo apre! Sinistra 3, più! Al bianco, destra 3, lunga, ramo apre! Per sinistra 4, lunga, tieni corda! E destra piena, secca! 50! Sinistra piena, 30! Attenzione! Stacca i rami! Destra 2, lunga, lunga, scorri! 2, lunga, lunga, scorri! 30! Sinistra piena, 30! Destra, destra piena, lunga, stai! 100! Sinistra 4, più corda! Per sinistra, meno! E destra 2, più! Sinistra meno, destra 2, più! 50 a vista! Attenzione! Inizio, stagionata! Sinistra 2, aggancia! In destra 2, no! Per... Aspetta il giallo! Sinistra 3, più lunga! Per sinistra 3, no! Albiri! Destra 4, all'albero apre! Sinistra 3, no! Albiri, destra 4, doppia, all'albero apre! 50 a destri! 100! Ai rami, destra 5, lunga, aggancia! Destra, meno, no! Albiri, al palo, anticipa! Sinistra 4, doppia, chiude, fine strada! Doppia, fine strada! Andiamo, cazzo, si è fatto un po' il tempore! Buono, ciccio! Quanto? Meglio di prima! Buono, ciccio!